Grazie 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 Continua, continua Ma che fuori Ma che fuori Ma che fuori Ma che fuori L'ho ripreso Che aveva già un po' scartato Però Angelo Bravo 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 Arbitro Tre, tre Arbitro Arbitro Oh Ma lo guardi quello Arbitro Arbitro Angelo, gioca con Paolo! Sì, sì! Sì, sì! Sari, sari! Vai su, vai su! Attacca, attacca, attacca! Di nuovo! Attacca! Di da niente! Dalia, Dalia, Simone! Il politico che stanno là! Il politico che stanno là! Un pozzo! Sì! Un pozzo! Un pozzo! Un pozzo! Dalia! De a pala! Di da pala! Allora mia la dana la duo Dalia! 구 vè! Meglio la pala! come fa a essere loro? prendi questa palla oh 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 Gattini! Gattini! Vaci! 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 Dai, flacce! Sali, vince! Sali, vince! Sali! A te! Vieni qua! Oh! Salta! Oh! Oh! A posto! A posto! A posto! 10, 10, 10! Vieni qua! Poi, oi! Oggigi! Ma oggi! Vai adesso! Vai adesso! Vai adesso! Vai! I cineva! Vai adesso! Allora! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti